Allaah Chissà se è vitroiano un'altra volta Vorrei stringerla a me solo un minuto L'unica strada è quella di partire Allaah E allora le sale le sopparcole I piedi tutti i fatti e il carpe liamo Le scarpe fosevo dentro la tabia Il schiacco Non c'è spazio neanche per metà Non c'è spazio neanche per metà Le suole ricominciano ricominciare Io sono il mare e mie sono le urne Schiacciati l'uno all'altro in questo viaggio Vediamo bene per la prima volta l'immagine di tutto l'equipaggio Sono Baschino Vengo da Pakistan Partì sei mesi fa Sono il piede In breve lascio indietro Per bilanciare sposto un po' di gente Da un attualato dell'imbarcazione L'Atlantico era Tuuuuta una gran tomba A un tratto il sole spacca l'orizzonte La nave ondeggia lenta in dormiveglia Due ragazzini giocano sul ponte Attorno qualcun altro che si sveglia E vi porto giù Dove tutto tace e nulla di voi Ma proprio quando sfiori la sua vita Vi attraversate come due miraggi Ti prego Ti scongiuro Concedimi un solo sorso d'acqua al bidoncino E ancora tu consigli A chi mi chiede Lo so quando si tratta di fatiche O è solo quel dolore che precede Sono io il vostro mare Teacher Ciao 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 Ciao